La notte, i suoi strani affollamenti. Figure umane flebili, avvilite dalla disattenzione degli umani, mortificate dalla trascuranza, sfiorate appena, appena rasentate dal calore della vita quotidiana, l'insonnia nel suo vagabondare a sorpresa le ritrova, l'incontro le rimuove dai loro dormitori, svegliate escono fuori dai ripari d'opacità e timore, nel lucore d'una oscura reminiscenza. Quando ci fu disordine, c'è errore. Passo passo deve il cammino essere fatto ancora a ritroso, con premura, con umiltà di cuore, e da raccogliere la minima, l'infima dovizia che il tempo aveva in sé, non proferita e nemmeno concupita, ma voleva quell'ebulo esser preso da una mano più attenta ed amorevole della nostra cupidigia. C'era forse da vivere più vita nel vivaio, da suggere più linfa dall'ispida sterpaglia. Cresce, frana su di sé la storia umana, ne ingoia la polvere o il sentore una memoria oscura. Fa sì che non sia stata vana. Ma rimorde la memoria, la sua piaga non si sana. La tortura di notte, quello spregio fatto alla vita, quell'offesa all'amore, non vissuti, eppure non perduti. Presenti anch'essi, dove tutto è stato, tutto è parificato.